Gianni Regalzi, Vula, il pensier mio le ombre scure da rendere macigni le mie membra. Chissà se un giorno l'astro potrà darmi per un momento solo quella pace, sfilando dal mio senno le sue armi, rendendo amica mia la sua face, scaldando per un poco le mie carni, come soltanto lui ne è capace. Grazie a tutti.